quando visto si tocca la palla con l'esterno piede, piede, si porta sull'esterno, poi si prende sull'esterno e si prende sull'esterno e si prende sull'altro vai tocca l'esterno, l'esterno vai e poi prende con l'interno, dai, esterno, interno, esterno, esterno, esterno tocca, ma sempre un movimento ragazzi, se non è testato, non riesce, interno, esterno, non è meglio, guarda, guarda, guarda guarda, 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 guard tutto un movimento, un movimento laterale, bene, ok, dai, stai la testa ragazzi, guardate qui, stai la testa, bene, ora con la pianta del piede me lo porto da una parte all'altra, dai, dai, con la pianta del piede, con la pianta del piede, questo, me lo porto questo interno piede, porto di qua, daicci verso, dai, forza, forza, finisce la testa del piede, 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 finisce Dalla parte all'altra, destra e sinistra, dai, dai, forza, forza, dai, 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 continuare bene la palla, dai, destra e sinistra, Andrea, dai, sei già stampo, dai, dai, continuare, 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 dai, sempre la campana, dai, forza. Corre la palla, vai Sandi, uno lo sente, basso, con lo stesso piede, dai, porta ad cleansia, dai, questo, guarda, questo, porta di lì, porta avanti, prendi la palla via, porta avanti, questo, dai, questo, dai, questo con l'interno, questo, dai, dai, porta avanti, questo va laterale, porta avanti con l'interno, lo porta sull'altro, dai, ciò, Su, su Tommy, dai, porta avanti, prendilo, su, dai, dai Andrea, forza, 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 no, non ho detto questo Andrea, non ho detto questo, porta avanti, lo prendilo, porta avanti, lo porta sull'altro, questo lo fai dopo, dai, per bene, dai, forza, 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 ma movimento però, questo non è movimento, movimento voglio vedere, voglio vedere il movimento, voglio vedere tutto il movimento, ma se è fermo, dai, portiamo la palla avanti un po' di piedi, la riprende, la recupero, la porta su quell'altro in via, dai, forza, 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 prendi bene, dai, questo, su, su, controllo della palla, dai, dai, ancora, stai in movimento, stai in movimento, dai, bene, ma là, testa alta, preva testa alta, testa alta, ora invece quando mi porto la palla avanti, me la porto dietro, faccio questo movimento, me lo porto dietro, la porto avanti con l'altro e questo, me lo porto dietro, va bene, dai, continuare, ma fare prima sempre il movimento, questo, destra sinistro, no, destra sinistro si batte, quando si rischia si fa quello di corrido, dai la manca al primo, non toccate il primo, stai a distanza giù, dai, porta la palla avanti, la prende, lo porto dietro, dai, e questo, su, su, per bene, porta dietro, dai, Francesco, cattrighi, dai, dai, dietro questo, tocchiamo la palla, dai, forza, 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 guarda, guarda, dai, per bene, per bene, per bene, dai, su, porta dietro e porta avanti, dai, Andrea, dai, Andrea, su, su, dai, guarda, guarda, dai, forza, però non da fermo, buono Tommy, dai, buono Tommy, dai, porta fuori, dai, dai, sempre il movimento, dai, toccare bene la palla, portiamola bene, dai, Andrea, su, per questo, bravo, dai, su, su, Franco, su, Franco, dai, domini la palla, mazzera, dai, forza, facciamolo, andiamo a farlo bene, facciamolo bene, facciamolo nettamente e apposamente, dai, Andrea, dai, forza, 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 dai, facciamolo bene, dai, dai, ancora, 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 dai, forza, dai, forza, forza, sempre il movimento, Voglio un movimento, un movimento, dai, su, ritrovi la palla, dai, bene bene, il pallone va sempre lì, dai, su, no, movimento, sta in movimento, su, veloce, su, dai, facciamolo bene, dai, facciamolo bene, dai, continuare, quando esiste si continua a fare la campana, ok, prende la palla, passo sopra, giro sopra, lo porto su quell'altra.